Il re degli interstizi I intraesseri di quella nostra parte che sta tra veglia e sonno, tra silenzio e parola, tra noi e la nostra coscienza di noi. E così uno strano muto regno ha tenuto quel re misterioso segregato dalla nostra idea di tempo e di luogo. Quei supremi disegni che mai giungono ad attuazione, fra essi stessi e l'inazione, non coronato, governa. Egli è il mistero che sta fra gli occhi e la vista, né cieco né vedente. Non ha mai avuto fine né principio, vuoto scaffale sopra la sua presenza vana. È soltanto una crepa nel suo essere, la cassa scoperchiata che tiene in non tesoro del non essere. Tutti pensano che sia Dio, tranne lui.